C'era una volta un uomo che aveva paura della propria ombra e detestava le proprie orme, perciò decise di liberarsene fuggendo, ma più correva più le sue orme si moltiplicavano e quanto la sua ombra continuava a seguirlo senza difficoltà. Pensando che la velocità fosse ancora insufficiente si mise a correre più forte, sempre più forte, senza un attimo di pausa, finché cadde morto. Non aveva capito che sedendosi all'ombra di un albero si sarebbe liberato della propria ombra e avrebbe cessato di lasciare orme.